Simona Izzo One, two, three Fiamma Izzo e Giupizzo, grazie Anna Grazie Serena Siete un po' figlie delle stelle pure voi? Ah io mi sento figlia delle stelle Bella, come stai? Tu come stai, belle ragazze? Dov'è il libro? Anch'io lo voglio Il libro noi te l'abbiamo portato con te Sì, io ce l'ho a casa Ma io l'ho portato, se me lo danno è nella mia borsa Da qualche parte ci starà Noi abbiamo due tre libri per te La copertina E la cosa divertente è che però a me non mi tornano i conti Perché nove divorzi con otto matrimoni Aspetta Non si sa mai, qualcuno deve tremare Secondo me Ricky trema un po' Come Ricky trema? Non ci crederemo mai No dai su Ricky non ci crederemo mai Inventiamoci qualche altro nome Intanto è l'unico marito in carica Gli altri sono compagni di vita E quindi il divorzio Non è contemplato Cioè siete Chi è single e chi è accompagnata? Nessuno qua è single Io sono single Tu sei single Io sono single Ma per poco Lei guarda già altro Fiamma non è single Dice che è single ma non è single Perché c'è qualcuno nell'aria? No io sono single No Fiamma è single ma ha qualcuno nell'aria C'è nell'aria Sì nell'aria Sì nell'aria Io nell'aria così ce lo portavo Vabbè ma se io ti dico traviata Lei parte con sempre libera Sempre libera Sempre libera Dice della trasmissione Domenico che più ne ha più ne metta Dolmincina Carayan Foncarayan Pavarotti Ma noi glielo continuiamo a dire Perché devi cantare solo alle feste di compleanno? E tu? Ma lei E tu? Come mai? Non piace vivere No Tre figli forse Ha scelto le sue figlie A un certo punto della carriera Ha scelto le sue figlie Allora le due gemelle Qui alla mia sinistra Eccole Rossella ricorda che Quando Insomma eravate due bimbe Mamma diceva di Simona Certo che non parla Parla anche tu Per lei sarà pigra Assolutamente sì Ma oh qua la mia adorata nonna Lia La mia adorata nonna Con i suoi meravigliosi occhi azzurri No Simona non parla Non si sapeva Addirittura allacciare le scarpe Al punto che anche oggi Non si sa allacciare le scarpe Ogni volta che la incontro Simona alza un attimo il piede Che ti ha allacciato Ma infatti guarda Ecco perché se non ci sono io Quindi se io faccio così Non lo sa fare Ti prego Dai No niente Serena È una realtà Non si sa allacciare le scarpe Non sapeva parlare Non sono mai sola Ah ma c'è un'altra cosa Non faceva i compiti Grazie però Non faceva i compiti Facevi dei compiti No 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 Li facevo tutti io E la sera verso le sei Ma hai fatto matematica? Ma hai fatto lettere? Ma hai fatto storia? Sì copia E poi lei suonava il pianoforte per due Assolutamente sì La lezione il pianoforte la faceva sempre lei Perché mamma sentiva che suonavamo Ma era sempre lei La sua mezz'ora la facevo io Perché non le andava Quando un giorno avviene che Comincia a parlare e non smette più Simona A parte quello sappiamo Insomma diciamo E' cronaca Non c'è bisogno di sottolinearlo Con un po' di perfidia Sì Meno male siete sorelle Lei rimane incinta E accade una cosa Veramente singolare Proprio da gemellanza Perché Rossella dice qualcosa Che scoprirete Dopo la pubblicità Non ve lo diciamo La vecchente Rossella Fiamma Giuppi e Simona Izzo Quattro sorelle Nove matrimoni Otto matrimoni scusatemi Nove divorzi Mi sto perdendo Cosa ti disse Ti capisco Tua gemella Rossella Il giorno prima del tuo parto Di Francesco Che è avvenuto il 27 di agosto Del 76 Allora lei mi dice Senti devi andare dal parrucchiere Perché domani partorisci Sì io ho avuto come Un'illuminazione E le ho detto Guarda vai dal parrucchiere Perché domani partorisci Già una che deve andare A partorire Perché Rossella Ma tu la voleri Pettinata No eh Sai non lo so Ma ma così si dite Tonna Cioè Sono quelle cose Sono quelle cose Così che ti vengono E devo dire Che lei mi fa Ma no guarda Rossella Mancano 15 giorni Ti prego vai Ti dirò di più La sera in cui lei Poi ha avuto le doglie Tardissimo Quasi a mezzanotte Esatto Io ero Con il mio fidanzato Che allora era il nostro Rispettivo ginecologo E poi è diventato Il mio marito Che poi adesso è ex Padre dei miei tre figli Suona il telefono Perché allora non esistevano I cellulari Parliamo di 46 anni fa E non sta lì Suona il telefono Io dico Vincenzo Questa è mia sorella Oh e lui mi fa Ma piantala Sarà una delle mie pazienti Era lei Era la sua paziente In realtà Era la sua paziente Quindi lei mi fa Così io arrivo in sala parto Non sai che capelli che aveva Con le unghie fatte I piedi fatti Per presentarmi a mio figlio Quindi è stata una cosa bella Ma questo è un figlio Però è molto bello Adesso vi faccio una sorpresa Vi faccio vedere Vostro papà No No Ma va Mi hai detto che conoscevi Cento ragazze E mi hai promesso Che me le avresti presentate Tutte quante A me ne basta una sola Beh Così all'improvviso Come faccio Non possiamo Sono aristocratiche Bisogna telefonare prima Guarda là C'è un telefono Vieni L'avvertiamo eh Ma Non ho un gettone Ce l'ho io Ce l'ho io Telefono Cinque Quattro Sei Due Uno Non c'è nessuno Diamoci a fare una pizza No Riprovo io Forse la mamma era sul terrazzo No non c'è terrazzo a casa Cinque Quattro Sei Due Uno Pronto Chi parla Tieni Canina Municipale Renato Izzo E Carlo Croccolo Il film Quanto era bello papà Il film 1955 Aveva quest'aria un po' La Toni Cartes Molto molto bello Quindi Figo vero papà Occhi verdi Capelli neri Altissimo Eppure quando se n'è andato Era ancora bello Infatti mi è dispiaciuto Però anche per questo Salutiamo anche mamma Liliana 92 anni Allora fiamma Che si fa sempre sentire Perché diciamo Una cosa unica Ha la voce Undici anni dopo le gemelle Nasci Papà ti portava i suoi vestitini Com'è la storia? No papà mi portava a comprare i vestitini Eh E quindi poi dopo quando arrivavo a casa Le due gemelle erano un po' gelosette Perché comunque avevano Poi conto 14 anni Io arrivavo Con tantissimi vestiti Che papà mi comprava E facevo la sfilata Certo Vestiti che noi non avevamo avuto Quindi Erano anche altri tempi Dicami prima Papà era Era uscito nel suo lavoro Quindi un vestito di pelle verde Te lo ricordo? Un vestito di pelle verde? Sì sì Avevo il vestito di pelle Mio papà Capito Eccoli qui Al giorno del loro matrimonio Perché mi risulta che Guardate che belli Simona e io Io faccio fiamma Li dico Quello gli parte uno schiaffo Io mi giro Ma istintivamente Non colpisce fiamma E gli dà uno schiaffo a nostra sorella Che comincia a capire Poi perdono in ginocchio Piomini Lo so Io poi sono andata a casa E gli ho detto Papà Il suo fidanzato mi ha picchiata Ma papà che fai? E lì è successo l'inferno Sì papà l'avrà chiamata E poi succede anche questo Che però c'era una scrittrice del gruppo Che era la qui presente Izzo Simona Un notaio diciamo Che scriveva le lettere d'amore per te Per conto tuo Sì sì Infatti io a un certo punto Sappiate fidanzati di fiamma Izzo Sappiate che Non erano su Le lettere d'amore non erano le famme Non erano le simona A un certo punto Lei scriveva le cose No allora digli questo Perché E digli quest'altro E digli quell'altro E a un certo punto Giupio ha detto Sì E poi firmato mia sorella Vabbè Ma gli facevi anche Sì o no Ma erano personalizzate O erano tipo le stesse frasi No lei riutilizzava le frasi Ma no Ma non è Ma non è Ma non è incredibile Lei le cambiava ogni volta Vorrei essere appunto Il tuo asciugamano Vorrei essere il tuo asciugamano Ma ho detto questo Veramente Ma e poi Sarà finita Non ricordo bene Ho scritto tante lettere Però tutte Erano personalizzate Perché ognuna di noi Aveva Ha un carattere diverso Che questo è uno Dei problemi Vedi Poi io me le facevo tradurre Pure di questo libro Ho fidanzato americano Quindi Capito Quindi Perché parte la letra C'era un mese Allora Ci sono una quantità Quanti sono nipoti Fra tutti Inenarrabile No allora Sono 12-13 9 nipoti e 5 Vabbè Insomma c'è un 9 Ma se consigli Nipoti di nonna 9 nipoti E 6 pronipoti C'è un rassemblamato familiare In questa Videoclip Faccio vedere Videomessaggio Sono felicissimo Di festeggiare L'uscita Del nuovo libro Di mia zia Simona Di un libro Che racconta Di tutte le storie Tutti i momenti Vissuti insieme E soprattutto Dell'amore Che ci hanno insegnato Le nostre zie Mia mamma Giuppi E i nostri nonni Ciao mamma Ciao zia Volevo dirvi Che per me È stato bellissimo Vedervi scrivere Un libro Ad otto mani E Devo dire Che vi ho sempre Preso come Un'ispirazione Grandissima Perché Anch'io Un giorno Vorrei scrivere Un libro Con le mie sorelle Liliane Rossa E i miei fratelli Paolo e Fabio Quindi Niente Vi auguro il meglio E siate sempre unite Vi voglio bene Leggendo il vostro libro Mi sono emozionata Vi ringrazio Per averci lasciato Questo ricordo E per averci fatto scoprire Tante cose Che magari uno Non conosce di voi Anche noi Che siamo della famiglia Quindi Vi ringrazio Vi ringrazio Per tutto E per tutto il sostegno Che mi avete dato Ognuna di voi A modo suo E siete Tutte speciali E vi voglio bene Ciao nonna Zia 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 Un vado L'ultimo Sperò che meraviglia No Va detto Due cose Primo Che loro sono Veramente così Cioè Non è che se Poi dopo Stanno da questo studio Televisivo Dici sai Stanno recitando Una parte Loro proprio Sono così E questo Le rende Fantastiche Perché comunque Sono un divertimento Costante No ma qui Ci teniamo Io Ma c'è Giustamente Eh no Anche perché Insomma tra di noi Ogni tanto C'è un po' di Maretta No ma dico Al di là della maretta Ma si vede che poi siete Pimpanti e frizzanti Anche perché Lai uno possa andare Sempre d'accordo Nella vita Saremo anche ipocriti Poi è anche giusto Che tutti Cos'è che ti fa litigare Ma diciamo che a volte Noi litighiamo Perché Perché Una vuole dire All'altra Quello che dovrebbe fare L'altra non è disponibile Esatto Una a caso Vuole dire qualcosa Lei No Scrivere è una terapia Per chi scrive Ma anche chi legge Tutti i meccanismi familiari Tutti i meccanismi familiari Poi ci si riconosce Perché se non è una sorella Un fratello Un zio Un nipote Poi è bella questa cosa Quattro voci Che racconta Io sono fratello più piccolo Quindi capisci pure Le cose Conflitti Tu sei soremma Perché per esempio Io e Rossella Abbiamo coniato Questa specie di crasi Tra sorella e mamma Quindi noi siamo sorelle Loro Quindi sorelle No Tra di noi gemelle Allora Mamma da Giuppi Che è la più piccola Che guarda caso È quella che divasta In silenzio Tutto il tempo È il suo carattere Allora Tu scrivi Tra le varie cose Non so se sei tu Che scrivi Si Giuppi Tu scrivi Non mi ricordo Quanti anni avevo Forse 16-17 Una sera Chiama mia sorella Rossella a casa Era disperata Perché aveva scoperto Un tradimento di suo marito Ma Sì Assolutamente sì Perché hai raccontato Questo momento Della cosa è stato Per te Un momento adolescenziale Perché Ero molto Addolorata Del suo dolore Quindi è stato Per me Come se mi fosse Capitato a me Perché l'ho vista Stare male Che bello però Questa empatia assoluta Ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Tutte e tre Ma è vero che hai dato Con le altre tre Hai dato un odore Ad ogni sorella Un profumo Ma diciamo Io sono appassionata Di profumi Giuppi è un grande naso Quindi sì Ogni sorella Un odore Scusa io quale ho quindi Tu talco Talco Lei è talco E tu non mi ricordo Però qualcosa di buono Certo Io Simona mi ricordo Balsamico Rossella tra il muschio e il sale Tu che profumo hai Giuppi Io sono Vaniglia Perché è dolce no? No non lo so se sono dolce Però a me piacciono Gli odori gourmand Mi ricordo che mamma Ci faceva sempre riso al latte Quindi per me È vero Ho sempre questa cosa Di sentire Qualcosa di dolce Nella mia vita Poi i profumi Sono terapeutici Quindi Beh anche il profumo Delle torte di nonna Pina Mamma ci sta guardando Ci sta guardando Ciao Ciao Salutata Riplichiamo i saluti Perché è una donna bellissima Voi avete anche scritto Che nessuno è stata mai gelosa Della bellezza dell'altra Perché la più bella Era mamma La vediamo In questa clip In un programma Dedicato proprio Alla festa Della mamma Ciao Lilli Ciao mamma A questo punto Si ringrazia No? Come noi Tutte le celebrazioni Lo devo fare adesso Perché altrimenti Poi con le mie figlie È difficile È difficile Cominciare a parlare Allora io ringrazio loro Perché sono state meravigliose Oddio adesso Mi ne dobbiamo E poi lo dedico anche al mammo E sapete chi è? Mio marito Perché senza di lui Non avrei potuto fare Le mie quattro meraviglie Aggiungi un posto a tavola Che c'è una mamma in più La vita è tanti e facile Ce l'hai segnato tu Le mamme a questo servono E il giorno che fai via Stai certa Non ti lasciano Ti danno l'energia Le mamme non ti lasciano Ti danno l'energia Quattro sorelle La vegetariana Quindi le zucchine Magrissima peraltro Zucchine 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 Vabbè Ehm No Lei dicono Ci chiedono se è stata adottata Perché non c'ha Noi nessuna sotto la quarta No? Vabbè ma basta Solo un po' di volontà Non sono stata adottata No appunto No ma basta Dicendo siccome nessuno Di noi è sotto la quarta Un pizzico di volontà E basta Fiamma Invece un'opera lirica Per le tre sorelle Un Ma allora guarda Per Rossella sicuramente Ma non dimas no Ma non dimas né Perché ama giocare Tipo un'aria Con una nota Capito? No vabbè Perché che ne so Non di quel pezzo Però Allora per Simona Sicuramente la traviata Anche se è la donna Più fedele del mondo Ma perché Sempre libera De Gino Folle Giuppi A te la ossita Ricavo in case fuori Perché Giuppi è più Vabbè Per me la rondine La rondine Assolutamente Perché per me Puccini E poi la rondine La rondine Come fai tu la rondine Nessun Lei ha sublimato Le voci del doppiaggio Perché poi questa grande azienda E il doppiaggio Ma vogliamo andare a cantare Dai che facciamo Un po' venire Dai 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 E mentre camminiamo Falle amore Falle brizza Cosa? Anche te Questa è la rondine Questa è la rondine Non bacio così ardente Ma io la voglio a casa Ma sì Te la prestiamo Quando cucino canto Se vuoi No no Cucina spesso Io cucino Faccio E tu canti Però di tanto Così quando stiamo un po' Un po' tristi Io dico triste Non sono quasi mai Però va bene Un po' rabbiata Ma che fai? Vai Balliamo Balliamo E tanto tempo Non lo facciamo in effetti One two three four Balla linda Balla come stai Balla linda Non fermarti Balla linda Balla come stai Occhi azzurri Belli come i suoi Belli come stai Balla linda Balla linda Non fermarti Balla linda Balla come stai Balla linda Non fermarti Ciao, grazie!